Bella raga, ciao a tutti dal Comendone veneziano. Allora oggi di nuovo retro gaming, siamo col Sega Saturn. Oggi ci spariamo due giochi leggermente iconici, Daytona USA, eccolo qua, e Virtua Fighter 2, eccoci qua. Boh, siamo riusciti a collegare, ormai anche il Saturn e il Nintendo 64 sono sempre collegati, con cablaggi un po' discutibili ma va bene. E ok, joystick, io direi di partire subito a bomba con i due giochi che ho bruciato in sala giochi, soprattutto Daytona, mamma mia, quanto ci ho giocato. Vai raga, andiamo. Adesso vediamo un attimo se siamo riusciti a impostare bene. Scusate, momento di panico. Sega Sport. E mo vediamo. Dovrò capire la luce. Mamma mia, che caldo ragazzi. Un caldo atroce. Ok, ci siamo ragazzi. Perfetto, un attimo un secondo. Vai raga. Questo gioco in sala giochi ragazzi è stato veramente non so, bruciato ovviamente. Daytona USA. Allora, option. No, aspetta. I tasti un attimo ragazzi ma sono un pirlone allora, scusate. Chiedo venia ragazzi, chiedo venia. Option. Allora. Normal. Facile. Allora. Dovremmo esserci. Time Attack 2 Player Arcade. Allora andiamo, cominciamo. Vai. E si gode. Allora grip acceleration. Ma questo è lento. Cominciamo con la Hornet. Start your engine. Vai. Rolling start. Messi i tasti chiaramente, guardate ragazzi. 2, 1. What? No, ma perché? Ah, ok, sono una pippa, signori. Ok. Posso ricominciare? Restart, grazie. Sorry. Sorry, boss. 3, 2, 1, go! Mamma mia! Mamma! Daytona USA. Questo è un gioco, no, questo è un gioco che mi ricordo col volante in sala giochi, te lo godevi veramente a cannone, signori. Ho cominciato diciamo da una pista anche semplice. No. Dai ragazzi. No, mamma mia. La gorisciata qua, fiori. Ma frena, porco, siamo decimi. Spero anche a livello. Madonna, non so più giocare a sti giochi. Dai che ci siamo, siamo noni, siamo a caccia signori, siamo a caccia, Vent Laps.
No! Ma dove cazzo vai? Ma dove cazzo vai? Ma perché? Ma dai, ma... Non la tengo, non la tengo! Relax, come relax. Ma perché agito? Madonna di Dio! Ma ho dei danni, ma non credo ci siano i danni. Non ricordo danni. Dai, come dai, madonna. Una pippa sei diventata. Niente, appena becco il muro vado in... Guarda, guardia. Disastro assoluto, signori. Comunque la macchina è danneggiata, si vede. Però penso e spero sia solo un fattore esterno. Guarda. Niente, se beh, quel muro là mi sta rompendo i maroni. Questo, ragazzi, per l'epoca era un gioco devastante, ve lo dico. Adesso è chiaro che lo vedi così e pensi, cazzo, ho speso 1 milione nelle sale giochi, sono diventato povero perché... Bravo Kume. Checkpoint! Dai. Possiamo ancora vincere, signori. Ma perché vai di là? E quella curva la odio, ufficiale. E sono 2 curve, una la so fare, perfetto direi. Spingi, Kume. Bravo. No, ma perché vai di là? Allora ti odio. Stiamo giocando tutto. Qua siamo andati alla grande però, No, l'ho presa malissimo. Mi ha salvato quella macchina, signori. 8th place, signori, 8th place. Ma siamo anni luce dal primo, siamo anni luce. 20 giri di fuoco. Dai. Sempre settimi. No. Tiella. Allora, a livello facile, spavio. Meno male che a livello semplice. Non riusciamo a prendere i primi. 6th place, Beppe, 6th place. Quinti. Ecco, ho fatto una cagata atrocissima, ma il muro mi salva forse. Perdo troppo tempo, questa è una disciplina dove non puoi mai mollare l'acceleratore, anche pochi chilometri orari in meno, e ciao. No! Non ci credo. Cioè, macchina distrutta. Primo posto ormai è utopia allo stato purissimo. Ma va bene così. Mamma mia. Incidente termonucleare. Guarda, appena vai sulle guarda che roba. Male, Beppe, male. Sempre sesti. Crisi nerissima. A un livello semplice non riusciamo ad approcciare con i primi.
Ma perché? Perché? Sei uno stronzo però. Non finisco neanche la gara, ti prego, no. Mamma mia, siamo a rischio gara addirittura. Non la finisco, no. 8. Non la finiamo, Beppe. Signori, alla grande proprio. Figura di merda. Disastro assoluto. Sesto. You place 6. Quindi game over, vaffanculo. Bello, bello, un Kuma veramente degno di nota. È stato quell'incidente là bestiale che mi ha devastato, sinceramente. Quanto siamo? Siamo a 9 minuti, cioè. Vediamo una cosa, forse sono troppi, 20 laps. Normal. Arcade. Facciamo... Dai, deserto. Vai. No. Oddio, quando sbaglio tasto, avrà bestemmio in polacco antico. Deserto. Max. Oh. Gentlemen, start your engine. Vediamo cosa combiniamo in questo caldo torrido del deserto. Vai. Chiaramente partiamo ultimi. Bella sta partenza. Qua c'è grip, una velocità massima bassa, però c'è grip, signori. No bueno, no bueno. Perché non riesco a curvare come Dio comanda? Concentration, please. No! Mamma mia! Che pippa atroce che sono ormai, mamma. Ormai ragazzi il Kume è un boomer di livelli atrocissimi. Un super boomer, signori, al cospetto del Sega Saturn. Aia. Sono 4 giri, vinceremo sicuro. Sono certo che vinceremo. È proprio un giochino tra freno e curvare. Devo prendere molto la mano. Un andato ufficiale. Mamma mia. Seven place. Ripeto, questo è un gioco che per quelli della mia generazione, ripeto, giocavano tantissimo in sala giochi. Quando lo vedevi qualcosa di graficamente mostruoso, con questa postazione gigante, ti sembrava veramente di essere in un'altra dimensione, anzi, tutto un altro pianeta. Saturn! Scusate ragazzi, devo farla la pubblicità. No, mamma mia. Bene, vai. Niente, non la tengo, signore. Guarda, freno troppo, ciao. Signori, panico, paura. Nel deserto. Nulla da fare. Dai, boh, ogni tanto le curve le faccio anche bene, ogni tanto però.
Ma i primi non si vedono. No, ma Dio. Ecco. Tutto regolare, signori, tutto regolare. Rischio di non finire neanche questa. Allora ci portiamo via un po' di roba. Siamo in difficoltà. Ma perché deve fare così? Perché? Perché? Niente, non la tengo perché è stronza. Mamma mia. Dai, finiamo almeno questa, cazzo, però. Ma neanche questo. Niente. Non ho parole. Raga, andiamo su Virtua Fighter perché stiamo facendo cagare in maniera atrocissima. Ok Beppe, Sega Saturn, un altro pianeta. Saturn. Vediamo Virtua Fighter dopo le belle prestazioni di Daytona. Perfetto, proprio un godimento incredibile. Ragazzi, retro gaming bello, ma devo riprendere la mano su qualsiasi gioco praticamente. Vai. Ma andiamo di tanto opzioni. Abbiamo capito che anche a livello facile facciamo cagare, quindi. Arcade mode, dai. Chiaramente io sono uomo Tekken, quindi è chiaro che non sono espertissimo di Virtua Fighter, però è un gioco talmente iconico che il primo ce l'ho per PC, mi pare, e non potevo non prenderlo. Guarda la bellezza anche di sto gioco, cioè. No. Round 1. KO. Dovrebbe vedersi bene, spero. Vai. Occhio. KO, excellent, era perfect su Tekken. Bene, tutto regolare. È un gran gioco questo, è un gran gioco, anche una velocità, una fluidità importante. Try next stage. Diciamo che a me i personaggi di Tekken mi piacciono di più comunque. No, maledetta. Sarah. Occhio. Oi. Attenzione, stiamo rischiando, No, la perdo. Sì, madonna, all'ultimo. KO. 7-2. Oh, Sarah. Saretta. Qui comanda veneziano. Aia. No, KO signori, KO. Qua stiamo dimostrando che le arti marziali sono del cume. Virtua Fighter, Virtua. Siamo contro Shun. Questo è un picoglioni, Aia. E al terzo round è già crollo. Al terzo round. E ciao. Aia. Io devo giocare alle Olimpiadi, quello è il gioco come andiamo. Occhio, con lo beffo. Atrocissimo beffo. Non ci credo, va a vuoto anche lui, vado a vuoto anch'io. Beffa atrocissima.
KO, signori, KO. Comunque la velocità, ragazzi, è una velocità di gioco, è fluidissimo. Perché è tutto un altro pianeta, signori. Siamo in un altro pianeta. Aia, no! Ho una vagonata di cose da farvi vedere, ragazzi, che il tempo è poco. Tu avrai queste cose a 10 anni, no? Cioè, ricordo 10 anni fa. Cos'è? Quindi? No, you lose. Riproviamoci, beffa atrocissima per il venezianone. Sono incazzato però. Ma no, ma Dio! Non posso perdere così, madonna. Calma. Giochiamo d'astuzia. No. Aia. Guarda come le schiva, guarda come le schiva. No, non ci credo. Guarda, guarda che culo, guarda che culo. Un colpo. Non ci credo. Io non sono una vita. È duro, Sean. Aia. KO, signori, KO. Uno dei più classici KO della storia. Occhio. Aia. Ma parane uno però. No, non andare fuori ring. KO, signori. E anche Sean è andato. Try next stage. Signori, il cume. Con Pai. E me la godo, Pai. Guarda, schivo bene qua, avevo schivata atrocissima e Pai si è servita, Pai. Non andare fuori ring. KO, signori, KO. Aia. Vai. No! Ring out, signori, ring out. E il cume domina. Cosa è successo? Raga, andiamo, spariamoci gli ultimi match. Leone contro leone. Aia. Dai, come ragiona però. Buttalo fuori. Sì. Ragazzi, a livello facile siamo pro. Quando ecco, le musichette rimangono una cosa di un'iconicità quasi disarmante. No, fuori dal ring, no così. KO. Mamma mia, professional. Mamma mia, sono un professionista, ragazzi, sono un professionista del settore. Vai contro Jeffrey, l'ultimo match. E poi basta perché, signori. Aia. No, un colpo. No, non puoi andare a voto. Lo sapevo. Questo è un errore inaccettabile per un talentissimo. Vedo che più a suo agio con i pu... No, ancora, che spoccio, queste mosse qua devo impararle. Non le ricordo più, ragazzi. KO, signori, si va allo scontro finale. Sarà gloria o disonore? No! Bravo, Kuma. Qua mi sei piaciuto tanto. Guarda, si va bene? Doppia mossa stellare. No! Cos'è? Battista Bomb. E lo mando fuori, ragazzi. Un cubo devastante. Sono riuscito a salvarmi dalla Battista Bomb. Very good.
Buono ragazzi, ci salutiamo perché devo andare anche a mangiare ragazzi, ufficiale, ve lo devo dire, ve lo confesso alla dogana. Ci salutiamo con Cage. Raga, subito il comandone veneziano. Abbiamo visto il Sega Saturn con 2 perle a mio parere. Daytona USA e Virtua Fighter 2. Ciao!